Thank you.
Raggiunse l'apice della gloria con le sue imprese, sconfisse un mostro terribile, la chimera, avvalendosi di Pegaso, il cavallo alato, poi vinse le Amazzoni e altri popoli fieri e bellicosi. Ma a un certo punto volle tentare la scalata dell'Olimpo. Fu precipitato in un roveto e così cominciò la sua disgrazia. Bellerofonte aveva vissuto giorni di splendore, ma la parte restante della sua vita si concluse e trascorse nell'oscurità. Nel sesto libro dell'Iliade, Omero dice di lui che era odiato da tutti i numi e andava consumandosi il cuore e vagava solitario, fuggendo le tracce di altri uomini. I trattatisti del Rinascimento indicavano Bellerofonte come exemplum, oggi diremmo figura paradigmatica, emblema, di un uomo che cade in disgrazia, conduce la sua vita in solitudine, si trova gettato in un mondo diverso da quello in cui aveva creduto. Quante figure possono essere associate a questo esempio? Un esempio è il Vittorio Alfieri evocato nei versi di Foscolo, nei Sepolcri. Irato a patri numi, errava muto ove Arno è più deserto. Nella cultura occidentale la solitudine ha avuto tante sfaccettature. Bisogna poi dare uno sguardo alle tante stratificazioni, no, della nostra cultura. Per esempio nella tradizione giudaico-cristiana, e quindi nei testi biblici, la solitudine è quasi sempre quella del capro espiatorio, di un uomo accusato dalla folla, accusato ingiustamente. L'io lirico di molti salmi è un accusato che rivendica la propria innocenza. E così il libro di Giobbe. Giobbe è un uomo facoltoso, potente, che cade in disgrazia e poi deve difendersi di fronte alle accuse di alcuni presunti amici che ritengono meritata la sua disgrazia. E così si arriva all'angoscia del Getsemani. No, c'è questo filo conduttore della solitudine della vittima. Ma in questo caso, invece, si tratta di una solitudine ricercata. Bellerofonte fugge le orme degli altri uomini, evidentemente perché lui e gli uomini che sono nella condizione di cui Bellerofonte è emblema hanno bisogno di stare con una parte di se stessi
che vogliono tenere nascosta agli altri. Si tratta della ricerca di una solitudine intesa come terapia utile a medicare ferite interiori, oppure un modo per non fare veramente conti con se stessi? Difficile dare una risposta. È una condizione rappresentata in maniera incisiva da un sonetto di Francesco Petrarca, Solo e pensoso. E questo sonetto, che proporrò tra qualche secondo, associerò una poesia, una canzone di Umberto Saba, La malinconia amorosa. Francesco Petrarca e Umberto Saba, autori di due canzonieri che riflettono due momenti storici. Il primo, quella fase così complessa, collocata tra Medioevo e albori dell'umanesimo. L'altro riflette il Novecento, le nuove frontiere poste dalla psicologia del profondo. Ricordiamo che Umberto Saba fu a un certo punto sicuro presso Edoardo Weiss, che era un discepolo di Freud residente a Trieste. Due canzonieri che rappresentano un cammino, no? Un itinerario che parla di un cambiamento del poeta, ma parla anche di conflitti che alla fine restano aperti. Ma Saba e Petrarca sono anche poeti diversissimi. Petrarca realizza una poesia profondamente stilizzata, oggetto di una continua revisione, in cui tutti i vocaboli sono attentamente studiati. Saba predilige invece un dettato stilistico più spontaneo e immediato, per raggiungere il fine di quella onestà, così la chiamava, no? Affidata alla poesia. Solo e pensoso, i più deserti campi vo mesurando a passi tardi e lenti, e gli occhi porto per fuggire intenti ove vestigio man l'arena stampi. Altro schermo non trovo che mi scampi dal manifesto accorger delle genti, perché negli atti d'allegrezza spenti di fuor si legge com'io dentro avampi, sicch'io mi credo mai che monti e piagge e fiumi e selve sappian di che tempre sia la mia vita che è celata altrui. Ma pur si aspre vie né si selvagge cercar non so, ch'amor non venga sempre ragionando con meco e io con lui. Malinconia amorosa del nostro cuore, come una cura segreta o un fervore solitario, più sempre intima e cara. Per te un dolce pensiero ad una amara rimembranza si sposa, discaccia il tedio che dentro vi stagna e poi tutta la vita t'accompagna. Malinconia amorosa nel giovane che siede dietro un banco, che vede chine sulle sue stoffe le più belle donne della città, tormento oscuro nel sognatore, che accendendosi già le prime stelle, qualche lume per via, sale pensoso di chissà che amore, e che strazio la lunga erta sassosa della collina, dove le case con la chiesa in cima appaiono balocchi. La città operosa sfuma nell'orizzonte ancora acceso ed il suo orgoglio ingigantisce, leso dalla vita
vicino alla follia. Malinconia amorosa della mia vita, prima del cuore ed ultima ferita. Chi accoglie i tuoi frutti ama l'ombre calanti, i luoghi oscuri, lento cammina. Vara sente i muri, non vede quello che vedono tutti, e quello che nessuno vede adora. Thank you.
Il genio è per sua natura malinconico? Esiste una relazione tra genialità e malinconia? L'antica filosofia greca si pose questo problema e diede alla domanda una risposta analitica in uno dei problemata attribuiti ad Aristotele. In questo testo si sostiene che il genio, tutti gli uomini di grande genio, sono malinconici. Per capire questa tesi bisogna considerare una dottrina formulata dall'antica medicina. Questa sosteneva che nel corpo umano ci sono fondamentalmente quattro umori. In ogni persona prevale uno di questi quattro umori, determinando un tipo psicofisico. Può sembrare una dottrina, così, una teoria anacronistica, e tuttavia in essa possiamo cogliere l'anticipazione della teoria dei tipi psicologici formulata da Carl Gustav Jung. Dicevamo, quattro umori, uno dei quali prevale. Nel caso dei melanconici prevale la bile nera, detta anche melancolia. Il prevalere di questo umore determina soggetti capaci di grandi imprese, uomini dall'ingegno straordinario, eroi tragici. Ma questa grandezza ha un risvolto negativo. Essa è possibile fino a quando la bile nera è temperata. Ma se prevale un eccesso, caldo o freddo, l'equilibrio va in crisi. Se prevale il caldo, abbiamo il riso, l'euforia, ai limiti della follia. Se prevale invece il freddo, ecco la bulia, una sindrome vicina a ciò che oggi potremmo chiamare depressione. Dunque, nell'uomo di genio ci sono elementi di grandezza eppure una grande fragilità. Questa teoria non ebbe molta fortuna nel Medioevo, ma fu recuperata nel circolo neoplatonico, quindi agli inizi dell'umanesimo, del Rinascimento, da Marsilio Ficino, il quale unì questa dottrina degli umori della bile nera con un concetto platonico secondo il quale, per arrivare alle sorgenti della verità, occorre attraversare una specie di follia, la mania divina. Ecco che dunque la malinconia, così come viene teorizzata nel Rinascimento, c'entra poco con ciò che oggi noi chiamiamo tristezza, no? Con alcune idee che si sono poi create in un certo romanticismo da salotto un po' sentimentalistico. Quello della malinconia è un universo proteiforme, labirintico. Bisogna sapere che ci fu un dotto inglese nel XVII secolo, tale Robert Burton, il quale tentò di classificare tutte le forme di malinconia. Era un libro enorme. In questo libro c'è tutto il contrario di tutto. Si chiamava Anatomia della malinconia. Fu pubblicato per la prima volta nel 1621 e poi ripubblicato più volte sino al 1640. Uno sguardo veloce ai grandi artisti del Rinascimento ci farà subito intendere che questo è un periodo storico in cui di fatto i grandi artisti erano dei nati sotto Saturno.
Sarebbe sufficiente dare uno sguardo alle vite dei grandi pittori del Vasari, per esempio, no? E di lì andare sino al barocco, e scopriremo quanto fosse irregolare, eccessiva, soggetta a elementi anomali, la vita dei grandi artisti. Pensiamo a personaggi come Michelangelo, per arrivare sino al Caravaggio. Nella letteratura, probabilmente il malinconico più, ma non probabilmente, sicuramente il malinconico più celebre è Torquato Tasso. È noto che Torquato Tasso finì i suoi giorni in quello che oggi noi chiameremo manicomio. In un dialogo intitolato Il Messaggero, parla di se stesso, no? Riconosce in se stesso quella che lui chiamava infirmità di pazzia, ma anche un divino furore. E quindi riconosceva quel carattere ambiguo della sua condizione, che era malattia ma anche condizione che rendeva possibile il carattere geniale della sua poesia. Tasso crea un eroe chiaroscurale, singolare, Tancredi, che in un episodio celebre della Gerusalemme liberata uccide, senza saperlo, perché nascosta dall'armatura, Clorinda, la donna amata. Un episodio che ebbe grandissima fortuna, tanto che nel 1624 Monteverdi, il teorico degli affetti che prima Gianni menzionava, realizzò un famoso madrigale, no? Il combattimento di Tancredi e Clorinda. Evidentemente un episodio che tocca corde profonde, no? Del resto Oscar Wilde diceva che ogni uomo uccide ciò che ama. A margine di queste considerazioni, due testi. Giovanni della Casa, famoso e raffinato petrarchista del Rinascimento, uomo che sperimentò la malinconia nella sua vita, e di lui abbiamo scelto un sonetto, O dolce selva solitaria, che descrive un bosco in inverno, quindi un paesaggio invernale, in cui all'inverno del paesaggio corrisponde il gelo, l'inverno intimo, interiore, che progredisce col passare del tempo. Molto interessante questo sonetto, perché rappresenta poeticamente un episodio di bile nera in cui prevale, come dicevamo prima, l'eccesso freddo. L'altro testo, e andiamo in un mondo completamente differente, è di Dino Campana, poeta visionario, onirico, autore dei canti orfici. Siamo nel primo Novecento, tra simbolismo ed espressionismo, poeta che fece conti con la sua nevrastenia, con la notte che portava in sé, e realizzò versi singolarissimi. O dolce selva solitaria, amica dei miei pensieri sbigottiti e stanchi, mentre Borea ne di torbidi e manchi, torrido gel, l'aere e la terra implica, e la tua verde chioma ombrosa, antica, come la mia, par d'ogni intorno in bianchi, or che invece di fior vermigli e bianchi, a neve e ghiaccio ogni sua piaggia aprica. A questa breve e nubilosa luce vo ripensando che m'avanza, e ghiaccio gli spirti anch'io sento e le membra farsi, ma più di te dentro ed intorno a ghiaccio che più crudo euro a me mio verno adduce, più lunga notte e dì più freddi e scarsi. Per l'amor dei poeti, principessa dei sogni segreti, nell'ali dei vivi pensieri, ripeti, ripeti, principessa, i tuoi canti, o tu, chiamata di muti canti,
tuo amor degli erranti. Soffoca gli inestinti pianti, dà tregua di amori segreti. Chi le taciturne porte guarda che la notte ha aperte sull'infinito, china l'ore col sogno vanito, china la pallida sorte. Per l'amor dei poeti, porte aperte della morte sull'infinito. Per l'amor dei poeti, principessa, il mio sogno vanito nei gorghi della sorte. Thank you.
capo chinato, magari sostenuto da una mano. È questa una caratteristica di molti soggetti malinconici rappresentati nella pittura. Potremmo passare in rassegna decine, centinaia di ritratti in cui ritroveremmo questo atteggiamento. Del resto l'essere fino del malinconico, sì, lo si trova anche in letteratura, sarebbe sufficiente rievocare il celebre spleen di Baudelaire, in cui l'angoscia pianta il vessillo nero sul cranio chinato del poeta. Ma su che cosa sono chinati i malinconici? Su libri, trattati di magia, tavole astronomiche, figure geometriche, o sulla lontananza, sull'infinito? La lingua francese illustra bene, etimologicamente, il nesso che c'è tra il capo chino e l'atto del pensare. Il verbo francese, che significa chinare, è pencher, che deriva dal latino pendico, pendicas, a sua volta frequentativo di pendo, pendis, pendere, che significa pesare. Il supino di questo verbo, pensum, ha la radice del verbo francese penser, naturalmente dell'italiano pensare. Più specificamente nella pittura barocca, i malinconici sono chini su clessidre, monumenti in rovina o crollati, oppure su crani, su teschi. Che cosa accomuna questi oggetti? È evidente il senso del passare del tempo, l'effimero, la caducità delle cose. Questo tipo di pittura, generalmente nel 600, aveva uno scopo religioso o di edificazione nel senso più ampio. Si trattava di invitare lo spettatore a contemplare l'eterno attraverso l'osservazione del caduco, di ciò che è transitorio. Insomma, siamo nell'ambito della funzione didattica, diremmo, del memento mori. Passare del tempo, caducità, fine delle illusioni. A margine di queste considerazioni non resta che affidarci a due grandi autori della nostra letteratura, a Giuseppe Ungaretti con la poesia Notte e a Giacomo Leopardi con Idillio la sera del dì di festa, che prende il posto della poesia di Caproni indicata in programma. Dall'ampia ansia dell'alba svelata alberatura, dolorosi risvegli, foglie, sorelle foglie, vi ascolto nel lamento. Autunni, moribonde dolcezze, o gioventù, passata è appena l'ora del distacco. Cieli alti della gioventù, libero slancio, e già sono deserto, preso in questa curva malinconia. Ma la notte sperde le lontananze, oceanici silenzi, astrali nidi di illusione. Oh notte, dolce e chiara è la notte, e senza vento, e queta sovra i tetti e in mezzo agli orti
posa la luna e di lontan rivela serena ogni montagna. Oh donna mia, già tace ogni sentiero e pei balconi rara traluce la notturna lampa. Tu dormi, che t'accolse agevol sonno nelle tue chite stanze e non ti morde cura nessuna. E già non sai né pensi quanta piaga m'apristi in mezzo al petto. Tu dormi. Io, questo cielo, che sì benigno pare in vista, a salutar m'affaccio, e l'antica natura onnipossente che mi fece all'affanno. A te la speme nego, mi disse, anche la speme, e d'altro non brilli negli occhi tuoi se non di pianto. Questo dì fu solenne, or da trastulli prendi riposo, e forse ti rimembra il sogno a quanti oggi piacesti e quanti piacquero a te. Lo mio, non già che io speri, al pensier ti ricorro. Intanto io chieggo quanto a viver mi resti, e qui per terra mi getto, e grido, e fremo. Oh, giorni orrendi in così verde etate! Ai, per la via, odo non lunge il solitario canto dell'artigiano, che riede a tarda notte dopo i sollazzi al suo povero ostello, e fieramente mi si stringe il cuore a pensar come tutto il mondo passa e quasi orma non lascia. Ecco, è fuggito il dì festivo ed al festivo il giorno volgar succede e se ne porta il tempo ogni umano accidente. Or, dov'è il suono di quei popoli antichi? Or, dov'è il grido dei nostri avi famosi? E il grande impero di quella Roma, e l'armi, e il fragorio che n'andò per la terra e l'oceano? Tutto è pace e silenzio, e tutto posa il mondo, e più di lor non si ragiona. Nella mia prima età, quando s'aspetta bramosamente il di festivo, or poscia ch'egli era spento, io doloroso in veglia premea le pinne, e dalla tarda notte un canto che svia per gli sentieri, lontanando morire a poco, già similmente mi stringeva il cuore.